Amore, giglio purissimo, mi sigara già perfumata, quando è il mio cuore. Amore, giglio purissimo, mi sigara già perfumata, t'offre al mio cuore. Prendimi, purificami, accendimi, infiammami, prendimi, purificami, accendimi, infiammami, miserami, e come suona ma è il tuo amore che mi strona, miserabile come suona. Ma è il tuo amore che mi strona, anche l'anima che si dà. È una messa scritta per accompagnare la liturgia, utilizzando però le forme e i modi del canto popolare italiano, in particolare della tradizione dell'Italia centro-meridionale. I testi sono quelli della liturgia, nelle parti appunto che noi chiamiamo ordinario, e poi con delle variazioni del proprio, legate ad alcune antiche laude di San Filippo Neri, e poi ad altre meditazioni della venerabile suora Ambrugina di San Carlo, che era una mistica degli anni 50 e anni 60, che ci ha lasciato una testimonianza molto intensa, con delle parole che noi abbiamo impiegato per accompagnare i momenti della liturgia e dell'offertorio. Ambrugina di San Carlo, Ambrugina di San Carlo,